Maria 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 San Rocco prega per noi Maria Maria Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Com'era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli, Amen Diciamo insieme, prega per noi San Rocco dal cuore infiammato dal fuoco della... Musica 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 Grazie.